Musica Le catacombe, capitolo 3 Ok, siamo di nuovo qua Alliniamoci con gli angoli, come dice Pacha Allora, col cacchio che cercherò di prendere le pedane verdi Cerchiamo di rimanere Ecco Il più dritti possibili Cerchiamo anche di non prendere troppi boost di velocità Non voglio Fare questo livello Tutto rapido La bambola, eccola Di qua Girami, grazie Ok, niente pedana verde Questa volta mi sa che Ce la facciamo subito Ho il brutto presentimento che però salteremo qualche moneta Calmo Troppo veloce Stanno andando troppo veloce No, ho perso una moneta e lo sapevo Cazzone Però se moriamo Se dovessimo accidentemente morire Grazie di avermi rigirato Dicevo Se dovessimo accidentalmente morire Oh Oddio, cos'è sta roba No, un'altra moneta è andata Uh, no, no Cacchio, ce l'avevo Che è successo Allora Qua è stata la troppa velocità La troppa velocità mi ha fregato questo giro Come dicevo Però possiamo recuperare le monete perse Ok, riecco La moneta che abbiamo mancato prima Stavo per mancarla di nuovo Tra l'altro Ecco, fatto Troppi salti fanno Troppi salti Ok Qua ce n'era un'altra Perfetto Mi sono rimesso dritto C'era un'altra moneta qui Per caso Non lo so Ah, sì, sì, sì Dopo le porte era Cacchio Ok Eccola qui Ecco, fatto Perfetto No, è cacchio No I cose che cambiano La direzione No Ok, rieccoci al pezzo delle porte Ecco, fatto Meno salti riusciamo a fare Ma io stiamo Oddio Allora Cavolo Ero riuscito a evitare A questo giro La pedale che ti cambiava La direzione Però Ho mancato le monete La moneta Per due monete Dannazione Però Ce l'abbiamo fatta Peccato Peccato Però Questa non lo voglio di Non voglio negarla È stata più difficile Della prima Della prima Grazie a tutti.